Lei è la segretaria perfetta, lui il capo narcisista per eccellenza, ma quando lei decide di andarsene, qualcosa inizia a cambiare. Ciao a tutti e benvenuti nel nostro canale. Per la rubrica Incipit, oggi sono contenta di potervi dare le mie prime impressioni su di un'opera che ho recuperato da poco. L'opera in questione è Cos'è che non va con la segretaria Kim? Questa storia si divide in 6 volumi, è stata pubblicata per la prima volta l'anno scorso dalla casa editrice Gaijin. Nasce dalle mani della disegnatrice Kim Myung-mi e dalla penna della scrittrice Jong Young-yoon. Nasce come webtoon già con l'idea di essere riadattata in formato cartaceo. Infatti questa edizione è fatta molto bene proprio perché non risultano esserci molti tagli delle immagini come spesso può accadere in questi casi. Infatti, come potete vedere, le immagini sono ben chiare e le vignette sono piene. Quest'opera è una commedia romantica ambientata ai giorni nostri e ha come sfondo il mondo del lavoro in ufficio. In questo primo volume vengono introdotti i personaggi principali, che sono la segretaria Kim Miso, che è una ragazza di 29 anni, molto diligente e precisa nel suo lavoro, che affianca il vicepresidente Lee Yoon-jung, a capo di un'azienda molto prestigiosa. Il rapporto lavorativo tra questi due personaggi è molto stretto e c'è molta affinità tra i due. Il presidente Lee Yoon-jung apprezza molto la precisione della segretaria Kim. Infatti lui la definisce come un abito fatto su misura, è impeccabile in tutto quello che fa. La segretaria Kim, d'altro canto, cerca di compiacere nel suo lavoro il vicepresidente, che conosce ormai come le sue calze, possiamo dire, e non tralascia nulla, neanche la scelta della sua cravatta. Un dettaglio molto importante. L'evento su cui si basa tutta la storia è la domanda da parte della segretaria Kim di licenziamento. Questo ha destabilizzato il vicepresidente e lo ha lasciato di stucco, chiedendosi appunto perché volesse lasciare il suo posto di lavoro. In realtà la segretaria Kim fa questa scelta perché vuole dedicarsi di più alla sua vita privata, dato che fino adesso si è concentrata di più sul lavoro. Il vicepresidente Lee, non riuscendo ad accettare la richiesta della sua segretaria e essendo abituato ad avere sempre tutto sotto controllo, cercherà in ogni modo di convincerla a restare al suo fianco. Già nel primo capitolo di questo primo volume si può notare come Lee Yoon-jung sia molto giù di morale e riflessivo riguardo alla richiesta della segretaria, e questa cosa lo porterà a tormentarsi anche in momenti di apparente svago, domandandosi che cos'è che non va con la segretaria Kim. Che bello, le dita proprio sul fumetto. Porca merda! Chiedendosi che cos'è che non va con la segretaria Kim. I disegni sono puliti e i volti sono abbastanza espressivi. Per quanto riguarda i colori, sono molto belli, caldi e sui toni per lo più del pastello. Cosa ne penso di questo primo volume, che poi è un po' lo scopo della nostra rubrica? Quello che vi posso dire è che dal momento in cui ho iniziato a leggere non sono riuscita a fermarmi. Sono arrivata alla fine del volume senza rendermene conto. Questo significa che pagina dopo pagina la voglia, la curiosità continuava a salire, per questo me lo sono divorato. E sì, lo continuerò, anzi, piccolo spoiler, ho già ordinato tutti gli altri volumi, quindi aspettatevi un video delle mie opinioni sull'intera opera. A chi consiglio quest'opera? Sicuramente a coloro che amano le commedie romantiche, ma anche a chi cerca una lettura semplice e leggera. Ok, questo è quello che avevo da dirvi sul primo volume di Che cos'è che non va con la segretaria Kim. Se vi è piaciuto il video lasciate un mi piace e iscrivetevi al canale. Mi raccomando, seguiteci anche sugli altri social e su Twitch, vi lasciamo i link in descrizione. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao! E cosa ho detto? Volume dopo volume. Ma no!